Buongiorno a tutti e benvenuti a una nuova puntata di Pillole di Napoletano. Oggi parleremo di un termine che ha vari significati, anche completamente differenti tra di loro, e viene utilizzato anche in alcuni modi di dire molto simpatici napoletani. Il termine in questione è scigna. Con il termine scigna si indica praticamente la donna molto brutta, anche un'ubriacatura molto molesta, oppure una incazzatura veramente notevole. Il termine non è altro che la traduzione in napoletano di scimmia e deriva dal latino simia, con alcune modificazioni, per esempio la S in sci e il mia, il mia di simia trasformati in gna, che è una cosa che capita spesso nel linguaggio napoletano. Uno dei modi di dire molti legati al termine scimmia è parascimmia in coppo rucchiello. Sembri la scimmia su un rocchetto. Questo risale al fatto che in alcuni circhi, per esempio, si potevano vedere queste scimmie catarrine che facevano questi numeri di alta scuola di destrezza, destreggiandosi su questi rocchetti rotanti. Con questa locuzione si identifica una persona che, messa allo stretto e a corto di idee, si arrampica sugli specchi con idee assolutamente fantasiose pur di non ammettere che è in inferiorità nella discussione o che stia sbagliando. Detto questo, io vi saluto, vi ringrazio per l'attenzione, vi rimando a una prossima puntata di Pillole di Napoletano e, come si dice sempre a Napoli, ciao Brim!